Ella d'intorno si guardò, tremando, e riconobbe la selvaggia e strana terra che a fiume si dirompe e frana entro l'acque, che fuggo mormorando. Il guado antico riconobbe, e il prato e le foreste, azzurre in lontananza sotto il pallor dei cieli, e il passato di lotta e di speranza. Il suo ribelle e splendido passato ricomparve, senza ombra e senza veli. Piegavano gli steli intorno, ed ella respirava il vento, vento di libertà, di giovinezza, soffio di primavere sepolte belle come messaggere di gloria, piene d'ali e di bufere violente, e di immemore dolcezza. Ora silenzio, un battere di remi solitario nel fiume, un lontanare di cantilene lungo le acque chiare e nel suo petto il cozzo dei supremi rimpianti. Oh, prega, anima che ti infrange all'onda dei ricordi, travolgente come tempesta a notte, anima stanca, in vene quasi spente. Così giovane ancora, piangi, piangi con tutte le tue lacrime dirotte, qui dove i sogni a frotte ti sorrisero un giorno. Ora è finita. E strinse fra le mani il capo bruno. A lei, dalla profonda coscienza, com'onda chiama l'onda nel plenilunio, a fior dell'alta sponda salivano i ricordi, ad uno, e rivide la Vergine ventenne, con la fronte segnata dal destino sfiorar diritta il ripido cammino, baldo aquilotto dalle ferme penne. La nuda stanza fulgida di larve rivide, e il letto dalle insonnie piene di cantici irrompenti. Ed il sangue gittato dalle vene robuste, il sangue di vederle parve. Nella febbre dell'arte, sugli ardenti ritmi a fiotti, a torrenti gittato. E i versi andarono pel mondo, dalla potenza del dolor sospinti, e parvero campane a martello, e le case senza pane e senza fuoco, e la miseria innane dissero, e l'agonie torve dei vinti. Ma la vinta or sei tu, che della morte senti a 30 anni il brivido nell'ossa, e ben altro aspettavi dalla rossa tua giovinezza, così salda e forte. Tutto dunque fu vano, e così fuggi oscuramente dal tuo cor la vita, dal cerebro il fervore dei ritmi, come sabbia fra le dita. Non guarisce il mal che ti distrugge. Pur delle sacre tue viscere il fiore, la bimba del tuo amore torna dai boschi, carica di rose. Essa che porta la divina fiamma del sogno tuo negli occhi, lascia cader le rose ai tuoi ginocchi e dice, e par che l'anima trabocchi nella sua voce, perché piangi, mamma? Se della patria il giovenile fresco disio sale al mio cor come un incenso, tutta bianca nel sole io ti ripenso, piazza di San Francesco.
Cresce fra le tue pietre, o solitaria, tranquilla l'erba come in cimitero, sole e silenzio. Un passo, un tremar nero d'ali fendenti l'aria. Ed eran quel silenzio e quella pace che in te vedevo a sorsi larghi e puri. E il bacio amavo sui tuoi vecchi muri dell'edera tenace. L'antico tempio, presso l'ospedale, svolgea sue linee semplici e divine. Per due bifore in alto, snelle e fine, rideva il ciel d'opale. L'antico tempio avea canti e colori d'una suavità che ancor mi trema dentro. O speranze, o poesia suprema degli anni miei migliori. Gravi note dell'organo salenti agli archi delle volte longobarde, sull'alte mura tremolar di tarde stelle e fluir di venti, come un suggello mistico al pensiero da voi mi venne, e forse ho sempre amate per voi le grigie case abbandonate ove dorme il mistero, i muschi densi a piede dell'erme, i queti cortili pieni di sole e di verde, i portici dei chiostri, ove si perde l'anima dei poeti, i tristi luoghi ruinanti in pace, ove sol parla il soffio delle cose, dei sogni morti e delle morte rose, e tutto il resto tace. Torno a quei dì. Rivivo il sogno antico nella piazza deserta. È pur quell'erba fra pietra e pietra e quel silenzio intorno. E a destra e a manca quelle strette vie piene di sole, ov'io spiavo dalle chiuse pusterle, un lampo era negli occhi, meraviglie di chiostri e di giardini. Dal vano delle due bifore ancora sorride il cielo con pupille azzurre sulla facciata del mio San Francesco. Sguardo di bimbo in tormentato volto di vegliardo che tutto a me perdona. Se entro nel tempio, presso la cappella dei Fissiraga rivedrò la panca dove io conobbi i rapimenti primi della preghiera, e tra la pinta selva delle colonne cercherò la mia Madonna, quella che adorai, che mia soltanto fu, che nel ricordo augusta sempre mantenni come là sul plinto, chiusa in un manto d'ermellino, bianca imperatrice al divin figlio serva. Ma non entro, non oso. Ai piedi l'erba crescere ascolto fra le pietre e attendo non so quale miracolo che desti in me l'adolescente addormentata. Oh, forse piccola, rapida, col bruno scialletto a frange, con la quadra faccia pronta al sorriso, verso me nel sole verrà mia madre. Mi dirà: non sai che festa? Vieni, figlia, andiamo ai vespri. Sì, mamma, andiamo. Il nostro dolce tempo non è passato. Sei viva. Andiamo ai vespri. Son la mia fanciullezza sulla soglia della mia chiesa. E tu, mamma, e nel cuore segreto il germogliar della speranza.
antico tempio, maestoso e nero. Ovio, pensoso adolescente, orai, te grave danni ed ombra e di mistero, antico tempio, io non ne scordo mai. Sorridean le madonne del Trecento, miti ed ingenue sui giallastri muri, qualche prete sbucava a passo lento, quasi una larva, dagli sfondi oscuri. Era come un odor di vecchie rose, un odore di mammole appassite. Vera il silenzio delle antiche cose nel tramonto dei secoli sopite. Vera una lampa giorno e notte accesa come un triste desio sopra un altar e a me laggiù sul bianco marmo stesa parea dolce il pregare ed il sognar. Ore inspirate, quando a me fanciulla l'organo ripetea sacra un'istoria e m'assopiva come in una culla un'ebbrezza fatidica di gloria. Ore inspirate, quando in me bollente sfumeggiò l'onda delle strofe prime e mi travolse appassionatamente la vertigine azzurra del sublime. Ore perdute fra le nebbie d'oro di quel che non ritorna o lente maggio, come di rondinelle agili un coro sciolto a volo pel cielo fra raggio e raggio. Ore di sogno ed ideale incanto. Io vi ricordo ancor, e mi strazia per voi sordo il rimpianto di chi mi rimembra un soffocato amor. O ceri, orcate, o pace di convento, o larve erranti negli sfondi oscuri, o gracili madonne del Trecento che impallidite sui giallastri muri. Tutto il mal che ho commesi e ch'io soffersi fra voi vorrei dimenticar, fra voi, sui marmi benedetti e tersi, le preci dei sereni anni cantar. Ponte di Lodi, i tuoi plumbei pilastri abbracciati dall'impeto del fiume rivedo e i freschi spruzzi delle schiume candide a fior dei vortici verdastri. Come una volta ancor vorrei poggiarmi alle tue sbarre e riavere quel vento in faccia e mirar nuvole d'argento specchiate in acqua ed esse saziarmi. Ma essere quella d'allora, con quel volto e quell'anima, scarna adolescente, livida di superbia, impaziente di vivere con sensi aspri in ascolto, e tutto, innanzi ai larghi occhi selvaggi, l'onda e la vita. Ma su via trascorsa non si ritorna. Il tempo spinge, in corsa, altri fiumi, altri ponti, altri miraggi. E vado, vado, finché un giorno addio, dirà l'anima al corpo. E sarà il fiume natal, che in sogno sotto il ponte a lume d'astri mi condurrà verso l'oblio. Nel paese di mia madre v'è un campo quadrato, cinto di gelsi. Di là da quel campo altri campi quadrati
cinti di gelsi. Rogge scorrenti vi sono fra alti argini dritte e non si sa dove vanno a finire. La terra s'allarga a misura del cielo e non si sa dove vada a finire. Nel paese di mia madre van ponti di nebbia che il vespro solleva da placidi fiumi. Varca il sogno quei ponti di nebbia mentre le rive si stellan di lumi. Pioppi e betulle di tremula fronda accompagnan dell'acque il fluire. Quando nei rami si impigliano gli astri, in quella pace vorrei morire. E quando sarò sepolta nel paese di mia madre, là dove la bruma confonde i fertili solchi terrestri coi solchi del cielo, le rane ed i rospi dei fossi mi canteranno la nenia notturna. Dagli acquitrini melmosi, filtrando fra il bianco umidor della luna, in suavi cadenze di flauti, in tremolii lunghi di pianto, sciogliendomi il cuore, blandiranno il mio sogno, custodi della perenne malinconia. Malinconia della patria, con sapori di terra bagnata e di grano maturo, con quieto pudore di case ove accendon le madri pei figli la lampada al desco, con fumo di tetti, ansare di fabbriche, radici dei vivi e dei morti. A me verrà, con me dormirà, portata da canti di rane e di rospi, quando sarò sepolta nel paese di mia madre. Baciai la coccola del cipresso, nell'ombra del cipresseto. Gioiosa, la coccola furfa mi donò per il bacio un segreto. Or che chiudo il segreto degli alberi nella bocca dolce amara, più non sento col piede la terra e tutta la vita mi è chiara. Ora posso vestirmi di foglie e ridere e piangere leggera col vento, vestirmi di nube e rincorrere sotto la luna i cirri d'argento. Riconoscere il volto mio vero in gocce di pioggia, in gocce di luce. Essere, o uomo, il pane che mangi, la speranza che ti conduce. Salutarti col verbo divino, braccio che zappi, seno che allatti, bocca che canti, casa che sorgi. E passare oltre, col passo lungo dei camminanti. Sole di mezzogiorno, nel luglio felice, sulla piazza deserta. Piazza lontana, di città lontana, tu, il tuo uomo, e quello era il mondo. Bianca nella tua veste, bianca vibratile fiamma, tu pure, nell'abbaglio d'incendio dell'aria. Fermasti il tempo in pieno sull'ora solare, per cui in terra tu fosti divina. Il resto è ombra e polvere d'ombra. E vanno
vanno per vie deserte, tagliate a metà dalla luna. I due amanti, felici d'amarsi, certi d'essere uniti in eterno. Fianco contro fianco, spalla contro spalla, eppur li separa l'aria impalpabile. Cuore contro cuore, amore contro amore, eppur li separa la vita morte. Vicinissimi, lontanissimi. Seguono il nastro d'ombra perché troppo chiara e curiosa è la luna, così limpida e casta la luna, così nera e vellutata l'ombra. Ed egli bisbiglia: domani. Ed ella risponde: sempre. E vanno e non sanno che un d'essi, il più forte, preso è già nella tela di ragno tessuta per lui dalla morte. Spalla contro spalla, amore contro amore, effimeri nell'attimo, illusi d'eternità, vicinissimi, lontanissimi. Fammi uguale, signore, a quelle foglie moribonde che vedo oggi nel sole tremare dell'olmo sul più alto ramo. Tremano, sì, ma non di pena. È tanto limpido il sole e dolce il distaccarsi dal ramo per congiungersi alla terra. S'accendono alla luce ultima, cuori pronti all'offerta. E l'agonia per esse ha la clemenza d'una mite aurora. Fa ch'io mi stacchi dal più alto ramo di mia vita, così, senza lamento, penetrata di te come del sole.